Tutto è iniziato nello stesso modo di sempre L'adrenalina che non ti fa dormire La voglia di vincere Di essere lì, tutti insieme Nessuno di noi avrebbe mai potuto immaginare che le nostre vite Stavano per cambiare, per sempre Siete delle vincitrici Siete delle guerriere L'unico corpo L'unico cuore Ti fidi di me? E tu ci credi in me? Portaci su quel cazzo di podio Non ce la faccio più Guardami tu E come greggiare con uno nemmeno? Tu state detessanti Tutto è andato male fin dall'inizio Ossessioni Rivalità La rabbia Ha portato ad un omicidio Non ci conoscete Non ci capite Non potrete capirci mai Io la odio la ginnastica artistica La odio Ma non posso farne a meno I'm one fighter I'm one fighter Ma non posso farne a meno